vai 50 destra 4 per sinistra 3 sale sinistra 3 sale 30 destra 3 in sinistra 2 lunga lunga 2 lunga lunga dosso pieno destra 5 per sinistra veloce 150 all'albero destra 3 più tossata 3 più tossata 50 all'albero sinistra 3 meno 3 meno 30 sinistra 2 in subito a destra 2 destra 4 meno per sinistra 4 attenzione scende sinistra 4 attenzione scende destra 3 più per sinistra 3 meno gira sporca sinistra 5 due tempi 30 destra 3 al muro sinistra 3 per subito inversione destra 1 inversione destra 1 sinistra 5 50 destra 5 per sinistra 6 sinistra 6 30 attenzione scigano ingresso destro 50 sinistra 5 50 attenzione scigano ingresso destro destra 4 più 4 più 50 attenzione scigano ingresso destro 30 30 sinistra 5 sinistra 5 al muro destra veloce per sinistra veloce per destra 5 sinistra 6 al muro destra 5 lunga 50 sinistra 4 due tempi 4 due tempi per destra 5 lunga sinistra 3 più gira 3 più gira 30 destra 4 più 4 più per subito inversione sinistra per subito inversione sinistra 20 destra 4 più destra 4 più per sinistra 4 in destra 4 meno lunga lunga per destra 4 meno per sinistra 3 meno giro sul ponte sinistra 3 meno giro sul ponte 150 al muro destra 4 meno 4 meno 4 meno per destra 4 chiude 3 per sinistra 4 chiude 3 per sinistra 4 chiude 3 sinistra 4 chiude 3 50 destra 3 più gira 3 più gira 50 50 destra 3 più 3 più per sinistra 4 meno meno lunga 30 al dosso destra 4 lunga lunga per sinistra 3 più sul ponte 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 al cancello destra 3 più alla casa alla casa destra 3 più per sinistra 3 meno gira 3 meno gira in destra 4 meno lunga al palo sinistra 4 più 30 bravo 4 più 30 sacrifica sinistra 3 più per strettoia ingresso destro sinistra 3 più per subito a destra 3 più scende 3 più scende sinistra 5 attenzione al rail destra 3 chiude 2 al rail destra 3 chiude 2 per sinistra 3 più in lunga 3 più in lunga in destra 3 più per sinistra 3 meno gira sul ponte 3 meno gira sul ponte per destra 3 destra 3 in sinistra 3 sinistra 3 50 destra 5 meno 5 meno 50 al rail sinistro destra 3 lunga lunga in sinistra 3 più sinistra 3 più bravo sinistra 3 più 50 sinistra 6 al palo destro sinistra 3 2 tempi 3 2 tempi per sinistra 5 in destra 4 al pilo sinistro destra 3 meno chiude 3 meno chiude 30 sinistra 5 30 sinistra 3 meno 200 200 al rail destro sinistra 5 per destra 5 giù in fondo 5 alla casa alla casa destra 4 per subito destra 3 apre 4 meno apre 4 meno 30 sinistra 5 per destra 4 meno sinistra 5 per destra 4 meno bravo 150 al palo destro sinistra 4 meno 2 tempi al palo destro sinistra 4 meno 2 tempi 150 150 ancora 150 dosso pieno compressione destra 4 meno lunga lunga destra 4 meno lunga lunga per sinistra 5 sinistra 5 vai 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 sinistra 5 vai bravo stop